Nel progetto Musa la mia ricerca in particolare si intitola Smart Colonoscopy e si focalizza ha come obiettivo rendere smart gli endoscopi tradizionali mediante due filoni di ricerca principali. Nel primo, quello che cerchiamo di fare è andare a identificare in automatico le lesioni cancerose e precancerose. Nel secondo filone di ricerca invece l'obiettivo è ottenere una ricostruzione 3D della mucosa per migliorare tutta la visualizzazione e quindi migliorare la diagnosi di conseguenza. Queste idee sono anche confluite in un progetto chiamato Insight che abbiamo proposto alla Switch to Product e successivamente alla Startup Lombardia 2024, dove abbiamo vinto il primo premio nella categoria Life Sciences e MedTech. Ora il nostro obiettivo a breve termine è continuare la ricerca sull'algoritmo di ricostruzione 3D e terminare il processo per ottenere un brevetto sul lavoro che è stato svolto fino ad ora.